crazy shit I did tonight. Those would be the best memories. Si è conclusa la settimana di Milano Fashion Week, durante la quale le grandi maison della moda italiana ed internazionale hanno presentato le loro nuove collezioni autunno-inverno 2012. Sarà una donna che non ama più gli eccessi, ma l'estremo rigore e la semplicità assoluta, quella che vedremo nella prossima stagione invernale. Darà particolare predilezione al comfort e la portabilità, concetti chiave a cui gli stilisti hanno dato grande importanza, non tralasciando la qualità dei tessuti, segno tangibile del tipico made in Italy. Il colore poi è sicuramente un altro cult del prossimo inverno, come a gridare a gran voce siamo ottimiste. Anna Molinari per Blue Marine ha infatti pensato a donne vere, positive e non più bambole. Da Ferré, recentemente acquistata dal Paris Group di Dubai, gli stilisti Aquilano e Rimondi hanno puntato ad una collezione sicura, finemente costruita, che gioca con l'opaco e il luminoso, caratterizzata da linee pulite e maglia sottile. Torna poi sempre il grande amore per lo streetwear, di cui Ennio Capasa, per Costume National CNC, si è fatto portavoce, attraverso grafismi di ispirazione 60, non tralasciando le classiche lavorazioni couture. Si ispira ad un'atmosfera selvaggia e quasi barbarica, in cui la donna si muove come una guerriera, la nuova collezione Etro, che utilizza tessuti preziosi provenienti direttamente dai luoghi lontani dell'Asia. C'è sempre voglia di una bella vacanza durante la routine e il grigiore invernale. Per questo il pensiero di evasione, semmai ad una bella crociera, ha pervaso la mente di Rossella Giardini, nuova stilista di Moschino, che ha portato in passerella divise navy, interpretate in smoking da uomo e tailleur blu. Alla fine la moda è sempre la moda, ne è convinto Moschino Cheap and Chic, che la esalta in quanto tale attraverso le quattro capitali per le quali è riconosciuta in tutto il mondo, Milano, Parigi, Londra e New York, facendo dei monumenti simbolo i loghi incontrastati della collezione.